Grazie! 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 Minchia che velocità! Hai capito perché è da sola? Grazie! Molto veloce! E ci credo! Adesso ho capito! A suo confronto sembrano tutti sfaticati! Adesso ho capito! Anch'io sono veloce così, ma a letto però! Guardalo qua! La farcitura buona! Ciao, vai davanti! Iscriviti al canale! Par lentilato! Esti arrivati all'interno! Tiò che costa altruzzo! Adesso ho capito! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.